La lista di pesce si stava. Giro. Giro. Vedete che ci sono più saluti. Qui siamo nella pista nera. Giudi le gare. Aiutati con le bacchette. Bravo. Con le bacchette. Spostati, Stif. Borsa. Aiutati con le bacchette. Guarda davanti. Vieni. Vieni. Bravo. Opa, la tua fatta. Fino da giù, eh. Opa. Dai, up. Bravo. Tornare.